Benvenuti alla Slapton La maratona di schiaffi E quale Quale coppia di personaggi È migliore Di Geoffrey e Tyrion Andiamo Lo ricordate tutti lo schiaffo Lo ricordate tutti Sì, sì è quello È quello La cattiveria proprio di Tyrion La goduria Quando ho tirato uno schiaffo a quello Quindi oggi Siamo qui in un gioco flash A pigliare a schiaffi Geoffrey Non è utile che fai la faccia così Cos'è un pene? Ah no, una candela Candelabro Cosa devo fare? Madonna Cos'è questo volume Cos'è l'improvviso Solo 42 Bravo Lì di Tyrion La cattiveria La cattiveria No No Fatto finito Fatto finito E invece ora ti ho preso Pizze di merda Con ritardo Con ritardo Perché sei un figlio di puttana C'è stronzo No Ora riprovo Cos'hai capito Ora con la lanterna Direttamente La cattiveria E... Eh... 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 Guarda Zic zacca Zic zacce Poam 235 E... Guarda Guarda Hem Mamma mia Va ora proprio tutto il mouse 206 Devo superare i 1000 178 Vai così Tyrion Vai goditela Vai così Bravo così E' giusto per Così? Però anche con Tyrion Un bel cazzo in faccia pure a te Eh però vedi con lui ci vado un po' più piano Guarda Guarda una cattiveria Guarda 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 Mamma mia Una cattiveria Guarda come fa Geoffrey Geoffrey ma non puoi farmi certe cose No No non puoi Sai perché? Perché ti piglio ammazzate di nuovo Ti piglio all'infinito Uhhh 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 Mi sto divertendo troppo Troppo Ciao A tutti A tutti A tutti Ciao Amai choices